male farà? La mordo, mi butto, mi cucco del frutto, la mordo là dentro. Che male che mi sento! Ce l'ho fatta! Finalmente sono stata convincente! Inventare nuovi rivali, Biancaneve ha messo le ali! Cosa è successo? Che ci fa distesa a terra la nostra Biancaneve? Esso qua! Non batte più! Ecco, lo sapevo! Non fatto apposta! Adesso chi ci preparerà le melanzane alla parmigiana? Pensa di me, dovrò cambiare il mio nome perché non potrò mai più gongolare. Mi chiamerò Tristolo perché me ne starò triste, non angolino a piangere. E adesso chi mi rifarà il letto? Sarò costretto ad andare a dormire sul sofà, anche se mi ammacca il culo. Il quadricipite femoral. Proprio adesso che mi avevi insegnato a soffiarmi il naso. Perché mi coccolerà che ascolterà i miei pianisteri? Ma chi ha potuto compiere una simulazione? Forse è stata malvagia matrigna, ma bisognerà raccogliere delle prove, indagare attentamente. Sì, pensi alle prove tu. E io cosa dovrei dire? Che non udirò più la sua suave voce e quel suo caratteristico odore di verze soffegate. Ma so che vedo le mie pupille. La giovane è bella, da farfaville. Ditemi amici, chi è la fanciulla? Perché è stesa a terra e non dice nulla? E ora piombate in un sonno infinito. Scusatemi amici, ma non ho capito. Ma non lo vedete che siamo nei guai? Ma arriva prima, quei principi, mai? Era fanciulla di sangue reale. Ma l'ha uccisa un veleno letale anche. Penso sia stata la truce matrigna. Sì, esiste da lei, e dire una pigna. Con questo bel viso, gaio e rotondo, niente di meglio io vidi a questo mondo. Sarà un colpo di fulmine, un colpo di testa. Sento d'amarla, il mio cuore è già in festa. Meno male, ti sei ripresa. Che gran gioia! Che sorpresa! Credevamo fossi morta. Non sei a me che me ne importa! Ad Eva fu fatale la vela della Valle dell'Eden, a me quella della Val di No. Me la m'offerse la brutta megera, io fui tentata e poi subito sera. Ah, chi è quel giovane che mi guarda tutto estasiato? Mia cara, tu mi hai preso il cuore. Ardere di vampa d'amore. Principe di Rocca Fiorita. E io non mi sono nemmeno abbellita. Tenere mia dolce donzella, sei bella lo stesso, come una stella. E tu sei così bello e così galante. Sei tu che risplendi di luce abbagliante. Oh tesoro, concedimi caro una domanda ardita. Vuoi essere mio sposo per tutta la vita? Vediamola sulla convivenza. Tra nobili non c'è convenienza, caro mio. No, dobbiamo sposarci senza altra esitazione. Guardate il principino, pensa già all'abdicazione? Se la sposa questa volta davvero lo fa un santo. Va bene, se ci tieni davvero così.
così tanto. Sì, signore, signor sì, anzi bisogna affrettare gli eventi proprio a scarso di ripensamenti. Concedimi un'altra domanda, per non divagare. Prego. In viaggio di nozze mi porteresti al mare, che c'ho il costumino di Guccio da provare? Ma che fortuna! Soccorro il bagnante in laguna. Che caso fortuito, non so nuotare! Non c'è problema, puoi sempre imparare. Io sono il principe della bracciata. Mi insegnerò a nuotare, mia cara dolce amata. Posso? A rana? A farfalla? Sicuramente imparerai a stare a galla. Su via caro, dobbiamo affrettarci. Certo, tesoro. Vogliamo sposarci. Che sciocco la schiena! Povero caro, tu mi fai pena. Mi dolgono assai i miei poveri lombi. Mi bloccano l'azione come dei piombi. Oh, no, resistere tu devi, mio caro tesoro. Sembravi sì forte, parevi un toro. Che dolore lancinante. Non possiamo più far niente. Questa non la bevo. Ora le mie ossa sono bloccate in ogni mossa. Io no, proprio non la bevo. Questo dolore inopportuno va a vantaggio di qualcuno. Mandiamo il matrimonio. Furbo peggio del demonio.